E la ruda la gira, la gira, e la ruda la gira, la va, gira, gira giù anche ben si rama, la ruda la stenza gira. La ruda la gira, la ruda la gira, e la ruda la gira, e la ruda la gira. Ah ma mi vorrei mingando avanti troppo tempo a fare una stessa gira. No! Mi vorrei sposare con te i miei miei pollini. E fa tanti bei bagagli. Ma si! Mi, mi lavori domani perché vorrei fare un bel corretto. Con bandi quei di sciuri. Ma tu sai che la mia mamma la mangia ora come una duzzina delle sue in tela di fiandola. E che la vende l'Ulanda. Con tutti i suoi pei fudrati. Che capi? Che capi? Minga come quella roba strasciata che tende l'avanti. Ma che è l'ora? Mi vuole un corretto completo. Tu lo testi tu? Che tu hai! Che tu hai! Le sue camise di no? Che capi? Che biancheria per me! Tutti lì! Che biancheria per me! Che biancheria per me! E fin! Un corretto come quella che la gara con te siamo fai! Sì! Che vabbè va bene! Che va bene! E va bene i lavori ma mi lavori cosa perché vorrei fare un bel corretto! Si! E sta tenta di fare mica per ragione della legge tra la tua muro! Buon appetito!